Quando ci penso che il tempo è passato, le vecchie madri che ci hanno portato, poi le ragazze che furono amore e poi le mogli, le figlie, le nuore, femmina penso, se penso a una gioia, pensarci il maschio ci penso la noia, quando ci penso che il tempo è venuto, la partigiana che qui ha combattuto, quella colpita, ferita una volta, e quella volta che abbiamo sepolta, femmina penso, se penso la pace, pensarci il maschio, pensare non piace, quando ci penso che il tempo ritorna, che arriva il giorno che il giorno raggiorna, penso che culla una pancia di donna, è casa e pancia che tiene una donna, è pancia e cassa che viene al finire, che arriva il giorno che si va a dormire, perché la donna non è cielo, è terra, carne di terra, che non vuole guerra, è questa terra che io fui seminato, vita o vissuto, che dentro ho piantato, qui c'è quel caldo che il cuore ci sente, la lunga notte che divento niente, femmina penso, se penso l'umano, la mia compagna, ti prendo per mano, ballata delle donne, Edoardo Sandinetti. Edoardo Sandinetti. Edoardo Sandinetti. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.